La crisi economica, ma anche il caro carburanti, il caro assicurazioni e l'overdose di imposte hanno dato il colpo di grazia al mercato dell'auto in Italia, che con il 2012 chiude un anno nero che ha visto le nuove immatricolazioni sprofondare ad oltre 1.400.000 unità, con un calo del 19,9% ed un livello che ci riporta a 33 anni fa, quando nel 1979 si registrarono la stessa cifra. Nel solo mese di dicembre invece il calo delle vetture, il tredicesimo consecutivo a due cifre, è stato del 22,51%, negativo anche il bilancio delle vendite dell'usato in calo nell'anno scorso del 9,75%. La crisi ha colpito anche il mercato autovolistico spagnolo, con un calo del 13,4% alle nuove immatricolazioni, è il peggior risultato negli ultimi 23 anni. La situazione non è certo migliore in Francia, dove le vendite sono calate del 14%. Tra i marchi, la tedesca Volkswagen si conferma leader. La casa del Maggiolino guadagna in termini di vendita il 25% in Francia e il 36% in Italia.